Nata a Milano nel 1909. Debutta sul palcoscenico poco più che ventenne. Nella compagnia di Dario Nicodemi nel 1928. Che comprese subito il grande talento dell'attrice. Successivamente è nel gruppo di attori del Varietà e Zabum. Nella commedia Broadway, insieme a Millie, dove rimane per una stagione. Nell'anno successivo recita con Dina Galli e Maria Melato. Nel 1933, la troviamo nella compagnia di Armando Falconi. Poi con Memo Benassi. Per poi formare una compagnia con Renzo Ricci. Di cui diviene compagna e poi moglie nel 1961. Alla morte di Margherita Bagni prima moglie di Ricci. Nel 1933 è Pac in sogno di una notte di mezza estate di William Shakespeare per la regia di Max. Reinhardt con Carlo Lombardi, Cele Abba, Giovanni Cimara, Nerio Bernardi, Rino Morelli, Sara Ferrati, Cesare Bettarini, Armando Migliari, Ruggero Lupi, Luigi Almirante, Giuseppe Pierozzi, Benassi e Devi maltagliati al Giardino di Boboli a Firenze. Nel 1935 inizia la sua collaborazione. Nella prosa radiofonica E.I.A.R. e dopo la guerra in quella della Rai. Debutta nel cinema con la regia di Gennaro Righelli. Ma saranno solo otto le pellicole nelle quali reciterà? Nel 1978 alla morte del compagno e marito Renzo. Abbandonerà per sempre le scene. Pur rimanendo come assidua spettatrice nel mondo del teatro. Muore nella sua città natale. Quasi 96enne. Nel 2005.